I quali passi, bentornati in un nuovo video ragazzi Oggi come potete vedere siamo restati nella mia casa Perché? Perché andremo a fare un giro in me Sì ragazzi, io faccio ciclismo E non ho una cosa che non mi hanno detto Ho consultato il carmolino Sì, c'è un carmolino E ora fra poco partiamo Vi ricordo di lasciare un like, commentate e iscrivetevi al canale se non avendo ancora fatto E noi ci vediamo in giro Bella! Il casco per la sicurezza stradale Il casco mi so, allarciamolo bene Ragazzi, guardate Ho riempito tutte E buon ragazzi, una e due Abbiamo anche le luci sul cielo Che faremo a casa di sera E ragazzi, che niente Noi ci vediamo per strada di nuovo Sì, buon ragazzi! Prima di sposarti ti chiedo se in doi Google traditore, mi piaccio gli sci Sulle vetrine io faccio pipì Sì che caffè mi sto cagando 3,60 roteando Fai una foto, l'autoscatto Non ho soldi, quindi baratto Io vivo a Bonsano Ok ragazzi, ci stiamo dirigendo verso il paesino Sino al mio Che dopo avremo adesso una grande rotatoria Dove noi dovremmo girare Alla prima uscita Arrivata la prima uscita Dopodiché Sarà una strada Dritta Quindi non Ci saranno Tante cose brutte Occhio, occhio Ogni cosa dovete vedere che metto Perché Sarà un video diverso Ma bello Noi in Arizona Esco con mamma perché è sempre sola Spesa con il carrello Sarà che siamo in tribunale Sembra siamo davanti Ci apriamo la gente Il vento c'è C'è vento Non so quanto sentite Il vostro vento è micidiale Io Vado avanti Ok raga Siamo in una strada Dovrebbe essere statale Provinciale E Sì dai Se no potete anche non guardare l'altro Se ve lo dico tutt'ora Raga fa caldissimo Non so neanche quanti gradi faranno A veri raga Ci vediamo Passiamo davanti al benzinaio Spero che l'inquadratura sia buona Con uno scooter Andiamo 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 Spero che nessuno gira Se no ci tira sotto Ok raga Adesso Sarà Con la dritta Per cui l'avrò fatto di tagli Ragazzi perché Perché Qua se no Era tutta dritta E quindi Non è bello Tutta dritta E' noiosa Per il linguaggio Non sono mai sano Mio padre toscano Non mangio il pagiano Stasera vegano Ma per spose se chiello Non si apre il cancello Se scappa l'ostaggio Siamo vai Sì sono sempre due macchine Da a destra Se l'avete viste Scusate il voltaggio Scusate per il formaggio Sto andando Da La mia La mia zia In bici per salutarla Ora Anche qua adesso sarà Un po' dritta C'è la strada La mia zia Scusate per il formaggio Sì va Sì Sì Ci vediamo Dopo Siamo in un'altra strada Dritta Che ci porta Nell'altro paesino Alla fine Mi trovo anche Reso conto Della giornata Della giornata Della biciclettata E la gente Mi pensa che sono pazzo Perché parlano Telecamere ovviamente E raga Mi ringrazio di tutto il supporto Che mi sto tenendo Una bella community E' uno sprint raga Sprint 30 km E' uno sprint raga Sono pochi Sono pochi Ora Giriamo E qua c'è La strada maledetta Per lago bro Perché vedete raga Tutto così Altra strada Siamo nel paese di Olmo Manca poco dai Raga Arrega Manca poco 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 Manca Manca Veramente poco No raga scherzo Mancherà ancora un altro po' Un altro po' Un po' di un altro po' Uno contro uno E' uno scooter Scuderino Giro a sinistra Raga dritto No! Oh, salita raga Salita fatta, salita fatta, ora decide Eh, fatta anche questa, manca poco veramente ora Oh, era strano Oh, là Oh, là Entra qua Il dolce muscoloso Si fa Era muscoloso No, dai raga Si entra in questo maglipico bosco Bosco Quando sono andato con la pioggia era tutto disastrato Disastrato Io ho già finito un'acqua Mi manca una per il ritorno Occhi qua eh raga Si va in discesa ma molto cautelamente Cautelamente Cautamente scusate raga Cautamente Ah, la schiena Con tutta la schiena Mi fa male Ora si va per di qua Si va per la strada russa Poi E poi quasi si è arrivati Eccoci qua ragazzi Siamo tornati a casa Eh, perché abbiamo Fatto una tratta buona Lunga Di 19 chilometri Eh, se non mi sbaglio Eh, sono andato fino a mia zia Come avete potuto vedere E dopo a ritorno Sono tornato da solo Senza farvi vedere il tragetto Perché era sempre lo stesso Io in più ci ho messo anche di meno Di prima Perché prima registravo E volevo parlare anche con voi Adesso Invece il ritorno L'ho fatto veloce Ci ho messo 30 minuti Per fare 19 chilometri Good Eh, ragazzi Eh, se volete Una recessione della mia bici Ve la faccio Eh, ve la faccio Mi piace molto anche portarvela Visto che Eh, fa parte anche lei Della mia bici del canale E vi porterò anche gli accessori Come registro Detto questo Noi Che dire Il video può finire qua Abbiamo percorso Abbiamo fatto tante rotatorie Abbiamo fatto di tutto insieme In questo Viaggio Di 19 chilometri Eh, ragazzi Io vi dico Adios